Siamo troppo vicine Cosa stai facendo Aurora? Stai facendo... E' ghiando Che cos'ha? I miei poli sono bello What? Il rossetto No! I rossetti non gli piacciono No, no, no! Posso mettertelo? Sì, certo, vanno! Aurora, questo non l'ho ancora messo qua Qua non lo metti? No! Un po' di colorante alimentare Il rossetto Il rossetto Il solo